27 6 2005 27 6 2014 sinfonia distratta di un giorno dal lungo sonno questo nostro durato nove eterni anni la tua presenza assenza logora chi come noi non ti ha santissimi anni senza l'eucarestia del tuo sorriso germoglio quanto bene ti voglio ancora più d'allora se possibile elefante che tracciavi le doti della tua memoria ti ricordi di noi noi siamo aggrappate al tuo dorso in assenza della sella del tuo coraggio vivo ricordando spazzando ricordi di segale e preghiere tu sei l'ombra che alla sera non tocca con le nocche la porta di casa perché ha scordato le chiavi in banca tu semplicemente non torni resti nell'aria ci guardi magari tarrabbi ma non bussi ora non più vivi dentro i nostri cunicoli di seta ancora filo ancora seta ancora papà